tanti ritornelli. Buongiorno, buonasera, ciao, buongiorno. A tutti. Noi ci troviamo qui. Ciao Paola, stai ciao bene? Luciano, benissimo. Elegantissima, grazie, grazie. Di nero vestita. Villa Rita, sì? Villa Rita di Montecatini Terme, alla grande, questa oasi straordinaria che adesso fa un po' freschino, però volendo c'è anche la piscina, c'è un po' tutto, c'è tutto. Sì, c'è Paola, la piscina, ecco, siccome è all'aperto. C'è la assistente che non si vede, meno male, sì, che sta lì bona bona. Ma si sente a volte. Elegantissima comunque. E allora, io direi di partire, devo ringraziare per questa coreografia la scuola di ballo Santa Lucia di Prato. Sì. Hanno fatto questa bella coreografia a questa mia canzone che è una canzone troppo bella. Troppo bella. Ha fatto anche un bel figurone Luciano Nelli che cercava di ballare, sì, cercava di ballare, insomma, fatto un fra po' le donne, bacino, fra le bacino, signore. Bacino, sì. Però, cioè, no, no, com'è? No, gnacchi non l'hai fatto perché no, ma non si presta. Io l'ho visti come fanno quelli bei. I bravi. Di baciate, bacino, no. Bacino, bacino, bacino. No. Maestri all'ascolto, accettiamo suggerimenti. Io scherzo sempre, ovviamente. Allora, troppo bella, la andiamo a ascoltare, dai, la balliamo, dai. Dai. Anche voi da casa, troppo bella e balliamo. Luciano Nelli. Pronto sono io, non ci credo, è proprio lei. Vieni a prendere un caffè, c'è un locale a Santa Fe. Troppo bella lei per me, tanta gente intorno, mi sorprende solo lei, classe e fascino da Dio. Cerco di parlarle un po' in un angolo del bar, musica che ci sommerge, non ci resta che ballar. Io la stringo forte, sarà la pigna colada, ma non mi controllo più e l'amore sale su. Bella, lei è troppo bella, ma io non resisto, impazzisco per lei. Bella, per me è troppo bella, ma lei di sicuro è nata per me. Quella notte insieme a lei non la scorderò mai più, io non l'ho perduta mai ed è ancora qui con me. Ogni volta che la guardo sarà la pigna colada, troppo bella lei, ma lei ama solo me. Bella, lei è troppo bella, ma io non resisto, impazzisco per lei. Come sei, porti me a ballare in quel bar, io e te, solo noi. Bella, lei è troppo bella, ed io non resisto, impazzisco per lei. Per lei. Revival VIP, vediamo un po' chi avrà pensato e chi avrà trovato, o chi avrà la nostra super redazione, che ringraziamo veramente alla grande. Tu no. Piero Ciampi. Video originale del 70 senza rete.
Piero Ciampi, nato a Livorno nel 1934 e deceduto a Roma nell'80, è stato un cantautore e poeta italiano. Nel 57 si trasferì a Parigi, dove cominciò a modulare un suo personale stile musicale caratterizzato da atmosfere crepuscolari, il tutto reso da una voce roca e piuttosto cavernosa. Cantava per poche lire le sue poesie, magari scritte poche ore prima in una birreria, e spesso non aveva neppure i soldi per mangiare. Eppure si fece conoscere in alcuni ambienti parigini, dove cominciarono a chiamarlo l'Italiano, l'Italiano con l'accento sulla O, naturalement. Gli anni 60 sono caratterizzati da incessanti vagabondaggi in Svezia, Spagna, Inghilterra e Irlanda. Nel 70, in Italia, la canzone Tu no fa perdere la testa a Charles Aznavour in persona, che lo invita senza rete. Ciampi ci va, ma poi si impunta e non vuole cantare. Finisce con Paolo Villaggio, l'allora conduttore del programma, che lo spinge sul palco tirandolo proprio per la giacca, nel vero senso della parola. L'album viene insignito del premio della critica, ma nessuno si premura di promuoverlo, perché forse questo Ciampi era un po' inaffidabile. Non me lo ricordo io. Nemmeno quindi io. Impariamo insieme a voi, appunto. Piero Ciampi, Piero Ciampi. Tu no. E com'era? Revival VIP, ritorno al futuro. Ritorno al futuro. Volare. Tu no, tu non puoi andare via, tu non devi andare via, tu no, amore no, anche se ti ho fatto male, anche se ti ho esasperata, tu no, amore no, sono a tua disposizione per la vita e per il cuore, tu no. Tu no, aspetta no, ti ricordi di Amatrobio qualche volta eri felice, tu no, amore no, sedevamo nel giardino, mi ascoltavi con amore, tu no, amore no, tu che sai tutto di me, tu che hai la mia fiducia, tu no, amore no, tu no. Tu no, aspetta no, io so che non ho niente, io so che ti ho delusa, ma tu, amore tu, hai capito i miei discorsi, hai amato i miei silenzi, tu no, amore no. E arriva l'orchestra, in questo caso l'orchestra di Tony Attodisco, che ci fanno ascoltare questa rivisitazione del sì. Gladiatore. L'armonica, cumbia, ballerina, come canto lirico, di tutto un po'. Di tutto un po'. Tony Attodisco, alla grande.
andiamo a conoscere meglio l'artista di oggi. Parte la sigla per andare a conoscere meglio l'artista di oggi. E noi andiamo. E noi andiamo. Canto così, dall'emozione il mio mestiere. Felicissimo di averti ospite, finalmente ci siamo riusciti, perché veramente Elena ha tantissimi impegni, sia come diciamo leader di questa grande orchestra, fino a poco tempo fa, che era Castellina Pasi, adesso è impegnatissima perché deve partire con la sua nuova dimensione. Domani, io di questo... dopodomani faccio le prove, Luciano, qui ogni giorno... E io ne sono felicissimo. Tra l'altro, devo dire che noi, come sai, ti presentiamo e presentiamo le tue canzoni da tanto tempo e ti abbiamo sempre... presentato come Elena, che carino, leader grazie. Dell'orchestra Castellina Pasi, però cioè, siamo felicissimi di questa tua scelta, che secondo me è quasi una scelta spontanea, viene da sola. Io credo che nessuno ti ha mai detto fallo, perché probabilmente ti viene, perché era normale. In che, tanti perché... se l'aspettavano, devo dire la esatto, verità. Lo ma era non già, da ora, lo era già. Da un po' di tempo. Vabbè. Ci siamo incontrati tante volte, anche in svariate serate, io ho ascoltato l'orchestra. E Elena sempre sul palco, precisissima, straordinaria, quindi mi sei sempre piaciuta alla grande. Grande professionista che conosciamo da tanto tempo, tanto, insomma tanto, mica tanto, no, ma insomma un po'. Tanti anni, veramente. Quando ho cominciato a fare i primi passi nel mondo della musica esatto, da ballo. Esatto, sì, mi ricordo una frase detta dalla signora Carmela del Dancing il Malandrone, che mi disse, guarda Elena che io conto su di te. Davvero? Ti disse questa cosa qua ricordo, e io me la ricordo bene, perché fu proprio una cosa con la tua orchestra dell'epoca, che era Renzo, sì. E fu, ti disse io conto molto sul il carisma di Elena, e lei insomma era una che era nata lì e quindi conosceva bene il mondo, si quindi percepiva. Sono veramente felice che, di questo nuovo exploit che succederà nella primavera. Partirai con la nuova primavera, partirà l'orchestra Elena, partirà come l'orchestra è. Come sarà formata più o meno, come era? Saremo sì, batteria, basso, chitarra, tastiere, fisarmonica, cantante uomo, cantante donna, il mio ovviamente marito, chiamiamolo tecnico, ma lui tecnico, tutto e di più, sì. Factotum. Praticamente non sarà meno numerosa di quello che era prima. Certo. Ho provato, perché tutti mi hanno detto ma taglia qualche elemento. Il problema è che quando ti piace fare certe cose, poi cioè, non puoi tagliare gli elementi. Chi taglia? No, che ti certo. Metti che mi voglio fare un brano pianoforte e voce, vado a togliere il tastierista. No. Certo. E poi certo. Cioè, come fai a suonare delle cose? No, ragazzi, non sono riuscita a tagliare nessuno. No, ma non si deve fare. Brava, non tagliamo perché... niente. È stato tagliato troppo. Teniamo tutto. Proviamoci, ragazzi. Certo, poi, certo, A tagliare si fa sempre in tempo. Certo. Però prima che qualcuno ci tagli, visto sì. Che il nostro tempo a disposizione. Ma davvero, è già finito. Ma lanciamo un video. Allora, Elena, parlaci di te. Parlami di te. Questo è il video di oggi. Elena Cammarone. E vai. Allora parlami di te, dimmi adesso cosa fai e con chi di notte stai. Ma se pensi ancora a me, perché lei non t'amerà ed è già dormendo sta. E allora parlami di te, perché adesso i miei pensieri sono impressi nel tuo cuore. Stai.
Fiesta! Wow! Fiesta. Che brano, e quando che dico brano! Fiesta è festa grande. Sì. Straordinaria Paola Belloni, questa straordinaria interpretazione di Fiesta della grande, indimenticabile, veramente grande, indimenticabile, sì, unica, unica. Raffaella Carrà. E arriva Paola Belloni. Fiesta! Eccomi qua. Da questa sera cambio la mia vita, da questa sera non voglio fare più l'innamorata, non voglio fare, non voglio fare. Ma quante lacrime buttate via e quante notti con la nostalgia. Lui diceva che era colpa mia, soffocavo la sua libertà. E mi diceva senza di te, ma che cosa farei io senza di te? Ho capito che non si deve dire mai la verità. Ma se un giorno ti scoprissi innamorata, non lo devi dire mai, tu tienilo per te. E mi diceva senza di te, ma che cosa farei io senza di te? Ed ho capito che non si deve dire mai la verità. Ed ecco perché faccio questa festa senza di te, con le mani in fiesta. Ma che bella questa festa, ma che bella questa festa, questa festa senza te. E vamos! Il ritmo! Ma io da questa sera sono più contenta, da questa sera è ritornato chi aspettavo tanto, è ritornato, ma non sembrava neppure lui, quello sguardo che non conoscevo. Poi mi ha detto che era colpa sua, al diavolo la libertà. E mi ha detto senza di te, ma che cosa farei io senza di te? Ho capito che non si deve dire mai la verità. Ma se quel giorno ti scoprissi innamorata, non lo devi dire mai, tu tienilo per te. E mi ha detto senza di te, ma che cosa farei io senza di te? Ho capito che non si deve dire mai la verità. Ed ecco perché faccio questa festa senza di te. Tutti in coro, fiesta. Ma che bella questa festa. Ma che bella questa festa. Questa festa senza te. Io ti dico fiesta. Che fantastica, fantastica questa fiesta. Ma che bella questa festa. Questa festa senza te. Grazie mille. La canzoncina del Faggioni, andiamo a vedere che cosa ha preparato di canzoncine così popolari, così comiche, in qualche modo mette delle frasi su e fa... Beh, sta facendo una scuola però di queste canzoni, vero, che chissà dove devo trova. Dire che, devo dire che questa canzoncina anche durante le sue serate li sta portando molta, molta fortuna. E allora andiamo a vedere Enrico, Enrico Faggioni. Faggioni. Po, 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 po. La migliore medicina è ascoltar la canzoncina. La migliore medicina è ascoltar la canzoncina. E proprio lì, volevano tagliare proprio tutto, eh? Io vorrei che ammetterni che l'Italia ser le budelle. Vorrei farci le bretelle pei calzoni del suo re. Io vorrei che ammetterni che l'Italia sero i toni, forse farci due bottoni per la giubba del suo re. Io vorrei che ammetterni che l'Italia ser proprio quello, per filarlo nel cappello coi pennacchi del suo re. È dedicata, si fa per dire, anche oggi canzone storica, ciao amici! Po, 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 po. La migliore medicina è ascoltar la canzoncina. La migliore medicina è ascoltar la canzoncina. La canzone si chiama Liza. Liza, Liza. Lei si chiama Liza. Sì. Lipari. E sì. Parla proprio di Liza. E parla di Liza. Veramente una canzone molto carina, molto simpatica. Un bellissimo videoclip realizzato da Canzionelli, tra l'altro. Devo dire che lei è, di questa canzone parla un po' della sua vita, infatti ci sono anche dei suoi parenti, sì, delle sì, sue c'è cose, un po' di family, amici, sorelle, fratelli, insomma,
c'è un po' di tutto. Liza, straordinariamente, Liza Lipparini. Pianto anche un po'. Questa è una storia di un sogno mai spento che ha dormito per anni qui dentro. Non devo niente davvero a nessuno. Quello che ho costruito è stato fatto da me. Col sorriso e pianto anche un po'. Questa è una storia che mi fa onore, che mi dà forza se penso e ripenso al mio lavoro cresciuto nel tempo. Quello che ho vissuto l'ho voluto per noi. Cerco so che io trovo una donna che adesso sente se stessa come una tigre, tanto dolce però. Cavalcherò la mia stella che con la sua luce mi guiderà e con mistero mi avvolge come una coperta, come gli abbracci tuoi. Salutiamo, ciao, ciao amici, a tutti, a ci vediamo domani, non mancate domani, noi saremo di nuovo qua e quindi ritornelliamo domani, ormai l'ho detto, però ricordate, dai, che andate a ballare, perché adesso che è arrivato il weekend, andate a ballare il weekend e poi per ballare è magico, ballando si vive meglio, assolutamente molto sì, meglio. Ritornelliamo, ciao. Domani, ciao. Ciao. Ritornelli,